eccoci qua il gruppo famosissimo ha qui con noi una special guest ci avete portato un vostro cantante che avete scovato nei bassi fondi siciliani giusto no dove l'hai trovato sott'acqua nei fondi non nei bassi stava pescando i ricci che non si può fare quello è abusivo anche una cosa no nei ricci si possono a 50 si possono prendere ok c'è tutto il tariffario anche un ragazzo legalissimo proprio in apnea in apnea tu canti anche in apnea o vuoi solo giù pescaredici faccio tutto fa tutto in apnea questo ragazzo ci ho fiato e quando fa tutto fa tutto e quello fa tutto ma volete presentarmelo facciamolo presentare da solo come ti chiami ciao a tutti my name is francesco my name is francesco non sono bello non sono brutto ma sono francesco mi chiamo dice una cosa un po più buono anche io però è andato bene è andato bene è andato bene andiamo sul tram non sono bello non sono brutto ma sono francesco minimo il minimo ha visto questo tocco di francesismo della ragazza è anche lì la calzana e qualcosa in siciliano così ma un saluto un saluto ciò a tutti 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 eron e good a tutti e bassi gli alti vi saluto tutti e Oh, cosa vuol dire a Kurt? E i Kurti sono i bassi E gli alti sono gli alti Ecco, tra gli alti e bassi Bassi e alti, insomma Del nostro Francesco Lui è venuto qua per cantare una canzone Ragazzi, siete contenti? Ce la possiamo fare? Siamo pronti? Matteo ha perso il dono della parola È incredibile, ma lei è disattivata Dei game Matteo, Dei game Ecco, un ringraziamento dei parenti Tutti i parenti ti ringraziano Francesco per questo Ecco qua, anche il marito ringrazia Va bene Matteo non ringrazia, però va bene lo stesso Ok, sei pronto Matteo? Possiamo cantare Matteo? Cattiamo In onore di Matteo Facciamo questo brannetto Fai lì un augurio in siciliano Un augurio di compleanno in siciliano Siciliano? Come si dice? Tanti auguri a te Perfetto Tanti auguri a te Chi lo sa perché Tanti auguri a te Per te che Perché è il suo compleanno È la torta a me Scusate, dove sono? Sono già maniata 12,5 Adizionale Auguri Si, è già passato È incredibile auguri Matteo È passata la mezzanotte È nata Matteo Trento anni fa Incredibile Un evento fantasmagorico Bellissimo Auguri Si, dalla sorella Matteo Trento anni Auguri È passata la mezzanotte Sì Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a Matteo E la torta a me È appurato Olè Ma ce la mangio tutto lui Ma io ce la mangio Non bezzanotte È buonissimo Veramente molto buona Esatto Matteo è generosissima Fagli auguri a tutti E noi Siamo pronti Noi tutti Per ascoltare voi Che vi esibite In Il Diablo Bye Giro di notte Tra le anime Per sé Si dà alla famiglia Io sono il ribelle Tu vendi Mi danni Mi mando A restare E il paradiso È un'assurda Turgia Tutte le vite Fai prima La mia La vita dura è una gran fregatura Ma dolce Una scada È una necessità E a chi va bene E a me va male È solo un'anima Ma dolce Turgia Tutte le vite La storia La mia Tutte le vite Fai prima La mia Mamma mia Il Diablo Arriba Arriba Il Diablo 666 Mamma mia Il Diablo 666 Spara Serpente Della Prima Mela Che ruba La forza Chi lo condannò Ed io con la musica In cambio La pelle È finita È un'anima Il paradiso È un'assurda Cugia Un paradiso Un'anima Un'anima E un paradiso Un'anima Un'anima Il Diablo Arriba, arriba, il diablo Mamma mia, il diablo Su santità, il diablo Ragazzi salutate Francesco che deve partire per la tournée Deve partire per la tournée, lo aspetta il suo produttore Ciao ragazzi, ciao, ciao Francesco Grazie per essere stato qui con noi